ciao ragazzi metal detector qui al vegas di via reggio per porve di metallo volume 2 adesso con il suo biuma e vorrei fare un'intervista particolare avete visto su youtube c'è quello lì che sta una settimana e mangia mcdonald un mese e non beve alcol intervista su biuma faremo tre minuti di intervista senza bestemmie ci proviamo ma non garantisco ok ci proviamo ci proviamo allora su biuma che voi stai facendo in questo periodo a parte drogarvi andare a zozzone lui di solito noi si bestemmia proprio nel tempo libero e anche di lavoro facciamo quello facciamo ok perfetto di un po merce la no merce ragazzi è rosa merce è molto bello molto questa sera ci abbiamo anche la bonus trek perché il nuovo merce è arricchito dal logo di metal detecco tipo coccarda alle feste l'unità degli anni 80 no che state combinando ragazzi che fate pezzi nuovi sì ci sa qualcosa stasera ne facciamo una ne abbiamo stiamo lavorando un po su pezzi nuovi più che altro visto che chiedevi quali sono le novità recentemente abbiamo rischiato di star senza cantante come potete vedere da dal nuovo look ma attraversato una curva migra non è tanto c'è la stagione l'immigrazione delle curve le rotonde anche attraverso ho vinto io ho vinto te ho frenato tempestivamente ho danneggiato solo domani questo aspetto tipo freddy crooker freddy crooker è freddy crooker è diventato solo più bello sì no perché lei ora ci atrici le figlie così è un posto ho rotto il vetro una testata io certo te le pialle pasticche dottore lei da retta perché quando dicevo che ho preso erano blu non erano male che erano quelle pepe per il zanzare per il cuore sì sì per il cuore per il cuore per il cuore so ragazzi stasera che sette fate quanto suonate si fa si fanno undici pezzi facciamo un po di estratti sia io pensavo quattro facciamo undici pezzi facciamo qualche qualche strato dal demo qualche strato dal primo dal secondo e uno nuovo ragazzi qui al vegas stasera vi aspettiamo questo biuman che fanno undici pezzi qualcuno nuovo qualcuno vecchio qualcuno le pasticche blu dello zula per non pisciare sulle scarpe per non pisciare sulle scarpe e ragazzi qui dal vegas è tutto su biuman rock'n roll